Bella, ciao Bella, su, si Patti, tieni, to tieni Patti, tieni to andiamo a sederci, dai Patti va bene, dai hai vinto tu bella andiamo, vieni a a a a Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andiamo a sederci. Andiamo? Andiamo. Andiamo, Patti. Andiamo. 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 Se non stai zitta è peggio. Andiamo. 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 da torniamo indietro dai su vieni a mangiare un po' d'erba vieni ecco qua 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 su in attacca Grazie.